La maggior parte delle persone installa Kali Linux, si perde tra oltre 600 tool diversi e finisce puntualmente per usare sempre i soliti due. Quante volte hai visto il solito tutorial su Kali, dove aprono Nmap, fanno una scansione su localhost, lanciano un comando Metasploit e finisce lì? In questo video facciamo un salto di livello. Vediamo 5 strumenti incredibilmente potenti e moderni per bucare reti aziendali, mappare domini Active Directory e trovare vulnerabilità in tempo record. E alla fine vedremo anche un tool dedicato al social engineering per capire come funziona davvero un attacco di phishing. Mettetevi comodi, scaldate il terminale. Bene ragazzi, la prima cosa che si fa appena si avvia una macchina Kali, come diciamo sempre io e Gino, è aggiornare i pacchetti, perché Kali, come sempre, sforna aggiornamenti ogni giorno e quindi con un update e un full upgrade diamo un invio e iniziamo ad aggiornare i nostri pacchetti. E mentre Kali aggiorna, che cosa andremo a fare oggi? Andremo ad analizzare 5 tool uno per uno e vedremo esattamente cosa fanno, quale problema risolvono rispetto ai metodi vecchi e come si usano sul campo. Prima di lanciare i tool fermiamoci un secondo su questo menu. Come potete vedere in alto a sinistra c'è il riquadro app. Molti pensano sia solo una lista caotica di icone, ma in realtà Kali ci mette a disposizione una vera e propria mappa operativa. Tutte le scorciatoie sono segmentate per ogni singola fase di un attacco reale incentrato su uno scenario reale. Dalla 1 ricognizione per raccogliere informazioni e la 3 per inizializzare l'accesso per fare breccia. Poi abbiamo fino alla 6 la privilege escalation e la 8 il credential access e la 10 il lateral movement per muoversi all'interno della rete. Il primo tool che andremo ad analizzare è Nuclei, che si usa per la fase di ricognizione e vulnerabilità scanning. Quindi aprendo la nostra dashboard abbiamo il pannello per digitare esattamente quale programma utilizzare e quindi andiamo alla ricerca di Nuclei, lo apriamo, ci dà tutte queste stringhe che comunque possiamo utilizzare, ma il focus ora di questo tool è farvi vedere quali vie critiche estrapola in pochi secondi. Non faremo altro che avviare un server Python di test direttamente in locale e testare una pagina con header o esposizioni. Apriremo un altro terminale e creeremo un piccolo web server. All'interno invece dell'altro terminale lanceremo sostanzialmente il comando contro se stesso. Lui effettuerà già una prima ricognizione, ci vorrà un po' di tempo e come potete vedere a sinistra sul web server locale sta iniziando a smuoversi qualcosa. Nuclei sta creando un piccolo template e da qui ragazzi troverà subito il servizio esposto come la directory listing, banner Python, header con questi belli output colorati. Il secondo tool che merita di essere visto è Responder. È un programma usato nei test di sicurezza per intercettare i dati di accesso nelle reti locali e risponde a richieste di rete smarrite fingendosi il server cercato, così da catturare le password in formato hash. Per prima cosa apriremo il nostro terminale, vedremo qual è il nostro indirizzo IP e sappiamo essere 192.168.172.128. Sempre nella nostra dashboard possiamo comunque trovarlo come responder. Con il comando sudo responder -i e th0, che sarebbe la nostra scheda di rete -dwv, a schermo non farà altro che apparire il banner hash di responder e la lista di tutti i servizi attivi in attesa di richieste. Diamo un invio, inseriamo la password di amministratore e lui ci darà tutta la lista dei servizi attivi. Bene, se notate ora come ultimo abbiamo l'errore TCP sulla porta 53. Bene, se vi dovesse capitare non vi preoccupate perché Responder è già attivo e in ascolto. Essendo che Responder è attivo ed in ascolto, ci spostiamo sulla macchina Windows 10, sulla tastiera digitiamo Windows R e ci scriviamo un percorso inesistente. Diamo un invio, lui non saprà dove andare perché effettivamente è un percorso inesistente, da considerare che la mia macchina gira attraverso un dominio Active Directory.
Ci spostiamo di nuovo sulla macchina Kali. Come possiamo vedere, sul nostro terminale comparirà all'istante una serie di scritte con l'hash crittografato NTLM versione 2 dell'utente Windows. Ora, per fermare il responder non faremo altro che fare un CTRL-C e usciamo dalla modalità in ascolto. Il terzo tool che andiamo ad analizzare è NetExec. È uno strumento di sicurezza progettato per automatizzare il penetration testing di grandi reti, in particolare ambiente Windows e domini Active Directory. Sostanzialmente fa enumerazione di rete, verifica delle credenziali, esecuzione dei comandi e raccolta dati. Come sempre, ovviamente lo troviamo all'interno della dashboard di Kali e a schermo ci dice anche tutti i protocolli che lui ci dirà. Avendo a disposizione una macchina Windows 10 loggato come amministratore, non faremo altro che spostarci sulla macchina Kali e con il comando nxc smb l'indirizzo IP della macchina Windows -u admin -p, ho messo una password fittizia perché non è la mia reale password, verifichiamo la password errata. Diamo un invio. Lui farà comunque la sua analisi e come potete vedere l'output mostrerà la dicitura status logon failure. Il tool rileva i fallimenti senza bloccare il flusso. Bene, avendo fatto la prova quindi con una password errata, ci diceva lo status di logon failure. Ora andiamo a fare la prova con lo stesso comando ma con la password reale, vediamo il tool NetEx come si comporta, diamo un invio e come potete vedere lo status logon failure non c'è più e ha dato il più verde verso il desktop del Windows 10 con l'username e la password reale. Di norma dovrebbe dare il testo anche a capo come lo status pivned. Questo perché non lo dà? Perché ci sono due dettagli. Sulla macchina Windows io ho anche impostato il PIN di Windows Hello non è una password SMB, e poi il filtro UAC sulle connessioni di rete. Bene, ora per mostrare esattamente il succo di questo programma faremo un'enumerazione. Con lo stesso comando in aggiunta la shares mostreremo l'elenco di tutte le cartelle condivise e i relativi permessi di lettura e scrittura. Sempre con l'account admin e la nostra password diamo un invio e come possiamo vedere ora analizziamo e focalizziamoci un attimo su questa tabella. E quindi ora guardate cosa succede aggiungendo semplicemente il flag shares. Con un solo comando NetExec fa un'analisi completa della macchina. Prima di tutto ci rivela l'architettura esatta del sistema e un dettaglio critico come il sign in fails. In un penetration test reale questo ci dice subito che la macchina è esposta ad attacchi di SMB relay. In seconda riga il tool testa le credenziali e quindi il simbolo più verde conferma che l'accesso è riuscito. E infine il resto delle righe sono l'enumerazione di tutte le cartelle condivise sulla rete. Abbiamo la nostra cartella rete creata comunque prima con i permessi completi di scrittura e lettura e questo significa che da attaccanti potremmo non solo reggere i file sensibili ma anche caricare payload o script malevoli direttamente all'interno dei file system della vittima. E ora il quarto tool che andremo ad analizzare è EvilWinRM. Questo tool è il coltellino svizzero per l'accesso remoto ai sistemi di Windows moderni quando la porta 5985 è aperta. Per dimostrare esattamente questo tool andiamo sempre nella nostra macchina Windows 10, apriamo la nostra PowerShell come amministratore e abilitiamo il WinRM direttamente sulla Windows 10. Ora ci spostiamo sulla macchina Kali, dalla nostra dashboard la possiamo sempre vedere come EvilWinRM, ci scriviamo il comando EvilWinRM-i sull'indirizzo IP della macchina Windows come nome utente admin e la password quella reale della macchina Windows, diamo un invio e la riga rossa indica che siamo entrati direttamente dentro Windows con una PowerShell interattiva remota. E perché è una tecnica avanzata? Non è stato eseguito alcun malware, trojan o payload compilato all'interno che l'antivirus potrebbe bloccare. Il tool usa il protocollo di WinRM sulla porta 5985. All'interno ci scriviamo WAMI
e sappiamo che l'utente è admin. Poi con il comando hostname ci dice esattamente qual è il nome della macchina. E il vero punto di forza di EvilWinRM è che sfrutta una tecnica quindi chiamata Living Off the Land. Come quinto strumento vediamo uno dei pilastri dell'arsenale offensivo moderno, la suite in packet e in particolare Secrets Dump. Il nostro obiettivo da pentester reale, è capire cosa c'è all'interno per valutare l'impatto. Quindi invece di usare tool complessi o invasivi che verrebbero sicuramente bloccati all'istante dall'EDR, Secrets Dump si collega da remoto tramite chiamate RPC legittime e scarica direttamente gli hash nel database SAM locale e della memoria LSA senza toccare il disco della vittima. Sempre dal nostro terminale Kali e sempre come target la nostra macchina Windows 10 vulnerabile, ci andiamo a scrivere in packet secrets dump il nome utente admin, la nostra password, chiocciola l'indirizzo IP della macchina Windows. Diamo un invio e in meno di 3 secondi secrets dump ha estratto l'intero database SAM locale e i segreti di memoria di Windows senza toccare file sensibili su disco. A schermo quindi vediamo gli hash NTLM completi di tutti gli utenti, compreso l'account admin. E piccola precisazione ragazzi, con queste stringhe crittografiche non serve nemmeno conoscere la password in chiaro, ma si può riutilizzare direttamente l'hash tramite tecniche di pass the hash per autenticarsi su altri computer all'interno della rete. Bene, chiudiamo ora il video con l'ultimo tool bonus per eccellenza, storico tool di Kali Linux come social engineering e phishing, chiamato Set Toolkit. Bene, ora preciso ragazzi, possiamo configurare il firewall più impenetrabile, patchare ogni singola CV critica, ma il fattore umano rimane l'anello debole della catena di sicurezza. E Set Toolkit è un framework progettato per testare la consapevolezza dei dipendenti attraverso simulazioni controllate di social engineering o attacchi phishing via browser. Con il comando sudo set toolkit diamo un invio, inseriamo la nostra password e apriamo direttamente il kit per il social engineering. All'interno del menu interattivo, che è testuale, possiamo eseguire il classico percorso di un attacco phishing e per eseguirlo non faremo altro che andare con 1 su Social Engineering Attack, poi clicchiamo 2 su Website Attack, poi clicchiamo 3 come Credential Harvester Attack. Dopodiché abbiamo 3 scelte, 3 template tecnicamente. Il primo è il web template, quindi lui ci dice quale possiamo clonare. Il secondo, prendiamo un link da tipo che ne so il login di Instagram e lo incolliamo all'interno del 2 e quindi lui ci clonerà la pagina fake di login di Instagram. E poi il 3 che sarebbe il custom import. Bene, questa è un'importazione customizzata e quindi modificabile dall'attaccante. Ora andremo su web template, quindi clicchiamo 1, ci dice su quale IP deve ricevere le credenziali sostanzialmente, in questo caso il mio indirizzo Kali, quindi 192.168.128.128, ci dice quale pagina dobbiamo emulare, in questo caso emuliamo l'account Google e ora siamo pronti per ricevere le nostre credenziali. Essendo che siamo in locale, non faremo altro che recarci all'interno della pagina di Firefox, lo apriamo in incognito, all'interno ci scriviamo http://192.168.172.128, diamo un invio e ci troveremo la pagina di login di Google. Bene, ora scriveremo un indirizzo email fasullo come gino@ciao.it e la password, quella che vogliamo. Facciamo sign in. Lui farà finta di loggarsi, ma in sé per sé non si è loggato per nulla. Ci sposteremo all'interno del set toolkit e come potete vedere ci ha estratto le credenziali di login come username gino@ciao.it e la password come questa qui. Ci può anche generare un report finale da estrarre e leggerlo con calma. Il Social Engineer Toolkit ha clonato l'interfaccia di autenticazione, ha avviato un server in ascolto sulla porta 80
e quando la vittima quindi ha inserito le credenziali, pensando comunque di essere nel portale legittimo, la richiesta post viene catturata in tempo reale dal nostro terminale, mostrandoci quindi username e password. E ovviamente noi siamo in locale, ma questo link, quindi questa finta pagina, può uscire anche all'esterno della rete locale con altri comandi, e quindi può essere il link falsificato sotto nome magari reale, mentre invece all'interno di quel nome reale c'è un link con una stringa comunque lunga, e quella, ragazzi, purtroppo mi dispiace, ma è una trappola apposita per rubare le vostre credenziali. E questo dimostra, ragazzi, perché le difese perimetrali da sole non bastano, perché il primo errore più comune è quello umano. E con questo, ragazzi, abbiamo completato una vera e propria simulazione end-to-end sfruttando l'arsenale integrato all'interno di Kali Linux. E quindi, se il video vi è stato utile e volete approfondire altri tool di Kali, lasciate un like e iscrivetevi al canale. E come diciamo sempre, restate sicuri, restate curiosi e restate invisibili.